Ragazze, guardate che meraviglia che mi è arrivata. Ve lo avevo accennato nel video scorso, il negozio dove l'ho comprata mi aveva avvertito che insomma era arrivata e che me la stava spedendo. È bellissima, è la ormai famosissima sui vari gruppi Facebook, Instagram, spopola la macchina da scrivere della We Are Memory Keepers. Io che vi devo dire, a me piace tantissimo e per il colore, perché è un rosa pallido, un rosa baby bellissimo, io spero che come al solito dal video renda, e poi perché è una macchina da scrivere. Io da ragazza ho studiato insomma su macchine da scrivere di questo tipo, poi c'è stato l'avvento di quelle elettriche, poi quelle elettroniche con il display che era una favola scrivere lì sopra, e poi c'è stato l'avvento del PC e di lì è stato tutto più facile. Io la amo letteralmente. Allora, io l'ho comprata in un negozio che si trova a Torino e che su Facebook trovate sotto il nome di Il negozio della mamma di Clé. È un negozio fornitissimo, ha tantissime cose di scrapbooking e niente, io quando qualche mese fa vidi circolare queste fotografie contattai la mamma di Clé chiedendole se insomma lei l'avrebbe prese se ci fosse stato modo. Inizialmente sembrava che quella rosa fosse un'esclusiva per le solite ragazze americane fortunelle, e invece un certo numero è stato spedito anche qua in Italia. Yeah! Allora, la macchina arriva imballata nella sua scatola che è molto grande, c'ha tutto il polistirolo intorno. Io qui non ve la riesco a mostrare perché non sta nell'inquadratura. Comunque se decidete di fare l'acquisto potete andare tranquille perché arriva perfettamente imballata. Io ero un po' preoccupata perché comunque è comunque un oggetto delicato, è arrivata perfetta, imballata nella sua scatola, un altro scatolone di cartone, quindi tranquille. Allora, la prima cosa che voi vedete quando aprite la scatola è questo foglio di avvertenze che vi dice di rimuovere questi 4 fermi, che sono quelli che liberano il carrello e i tasti. Quindi voi dovete togliere, da qui c'è una stina di metallo, la dovete proprio prendere e rimuovere, e poi ci sono dei fermi qui dietro, da questo lato, e insomma li vedete. Tolti quelli si libera il carrello e potete iniziare a scrivere perché arriva già con il nastro nero e rosso. Apro parentesi, della linea Typecast, che è questa linea che insomma tutto il corredino che la We Are Memory Keepers ha sfornato, sono disponibili anche nastri colorati tipo rosa e nero, oro e nero. Adesso non vorrei sbagliare colori, comunque ci sono diverse alternative di scelta. E arriva anche il libretto delle istruzioni, rigorosamente in inglese. Io non ne ho avuto bisogno perché so alla perfezione come funzionano queste macchine. Io avevo recuperato la mia vecchia Olivetti, mia, in realtà la dividevo ai tempi della scuola con mia sorella, ero andata a casa dei miei genitori a recuperarla e è ancora funzionante dopo tantissimi anni, il nastro ancora scriveva. Quando io ho visto questa non ho resistito, ho detto no, vabbè, la devo prendere. Quando io ho fatto l'ordine, immediatamente dopo sono iniziate a circolare delle voci, diciamo delle recensioni negative su questa macchina, chi si lamentava di una cosa, chi si lamentava di un'altra. Io lì mi sono messa un po' in allarme perché visto che non costa pochissimo, ho pensato, ecco qua, ho preso la fregatura, Daniela, hai proprio preso i soldi e l'hai buttati. Ho un po' incrociato le dita sperando che insomma, e invece in realtà quelle recensioni negative erano frutto di un acquisto sfortunato come può capitare. Quindi io vi dico che la macchina da scrivere, allora io qui prendo, no mi è caduto, allora cartoncino da 270 grammi, io vi faccio vedere che la macchina lo carica tranquillamente e voi potete scrivere. Io sto scomodissima, eccolo qua. Poi il foglio di carta 30x30 lo carica benissimo,
qui poi ovviamente voi dovete sistemare, perché eccolo qua, lo carica benissimo, ok? No, aspettate, vi devo far sentire, ve lo ricordate voi questo rumore? Bellissimo. Quindi il foglio 30x30 lo carica. Io mi ero preparata un foglio di foil che mi è caduto, lo recupero. No, foil, vellum, scusate, perché carica anche il vellum. Eccolo qua. Quindi, cioè, non ha difetti, ripeto, la ragazza che aveva ricevuto quella macchina purtroppo era stata sfortunata nell'acquisto, tant'è che mi pare di aver capito che gliel'hanno, proprio la casa produttrice gliel'ha sostituita. Allora, naturalmente, no, ho perso il filo. Allora, vi faccio vedere anche alcune cose che io ho preso della linea Typecast, sono molto carine, sono delle etichette. Allora, queste etichette in realtà costano abbastanza, perché il pacchettino mi pare 3 euro o 3,50 € per questi 3 fogli, insomma non è un granché. Io però li ho presi perché volevo provare a scannerizzare i fogliettini singoli e magari poi con la Mink Machine foilizzarli e averli dorati. Vediamo che riesco a combinare. Sempre se mi riesco a cimentare con la Silhouette potrei fare più o meno la stessa cosa e ricrearmeli, vediamo un po'. Poi ci sono ancora queste etichettine, idem stesso discorso, le ho prese perché erano carine, però costano abbastanza per quello che è. È carina perché diciamo, l'etichetta, vedete che ha non so come si dice, stampato già delle scrittine, dei numerini e delle cose. Poi ci sono queste card. Allora, questa qui dentro è un card o è il... vabbè. Allora, delle card che si ripetono a 2 con il foil, carine, così, queste e questa l'altra è rimasta nella scatola. Poi ci sono delle taschine che sono una delizia. Allora, sono 12 pezzi, in realtà sono 6 taschine e le relative card. Eccolo qua. È carino, è tutto molto vintage, molto questo effetto anche un po' anticato, è troppo carino. Poi ho preso questo pad, questo è un diciamo suggerimento di utilizzo, pad che ha fogli diversi all'interno, diverse fantasie che riprendono un po' i colori della macchina e tutta la linea. Ok, poi c'è una cosa carinissima, ci sono questi 2 notebook, sono in formato A5, quindi 21x15, e questo è bianco con questi grandi pois dorati, e la particolarità di questi quaderni è che ogni tot di pagine ce n'è una con una card. Quindi voi il quaderno ovviamente nella macchina non ce lo potete mettere, però potete farlo con questa qua. E quindi ci sono paginette e c'è un'altra taschina, paginette a righe e un'altra taschina. Totale di 4 tasche con 4 mega card. Questo. E c'è un altro che è così, con una sorta di, no, una mappa geografica sulla copertina, e non ha il foil, questa dentro è tutta sul grigio e sul nero. E queste sono le card. E l'ultima cosa, ho preso questo altro pad, io li chiamo tutti pad, desk pad, ok? Questo è carinissimo, anche da tenere sulla scrivania. Allora, loro come suggerimento di utilizzo mettono questo,
Comunque ci sono i giorni della settimana, questa settimana, la settimana di qui c'è lo spazio per la data e qui i fogli sono tutti uguali. Delizia, mi piace tantissimo. Ora, tutti questi accessori sono carini, ma il pezzo forte è decisamente questo. Io gli ho già trovato un posticino e non vedo l'ora di iniziare ad utilizzarla, insomma. Io spero che questa recensione positiva, sottolineo positiva, vi rimanga utile per un eventuale acquisto e niente, ci vediamo al prossimo video.